Perfezione assoluta Lesti! Gira! L'anticio di salto con un gesto d'attacco! Apri i piedi! Non contro la letra, ammazza! Però il gesto d'attacco è molto bello! Io so cosa hai fatto! Perché sei scivolata al caldo dei calzani! Sul primo passo! Mi ha vinto ancora! C'è la micchile gante! Non è che è stato di nuovo! Mi ha vinto ancora! Mi ha vinto ancora! Mi ha vinto ancora! Mi ha vinto ancora! Ma questo è un'altra! Mi ha vinto ancora! Mi ha vinto ancora! Vai! Mi ha vinto ancora! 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 Mi hai vinto ancora! Mi ha vinto ancora! No, bada di meno! Prima di meno! Vai, vinto! Se uno! Sì! Passa Si è messa male La Tana Questa è la break Si è piegata Si è messa Si, si Un'altra infazza Si, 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 si Si, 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 si Si, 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 si Si, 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 si Si, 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 si Si, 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 si giù, salto, facciamelo adesso vedete? il croce sul volso no, solo il piede, solo il volso calcio di fettura di terra ecco qua! ma doveva? il croce sul piede il croce sul volso il croce sul volso il croce sul volso vai! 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 vai la parola sponza non chiamala non si può portare ma non si può portare si! in precazione da 3 calci 6 stai stai questo è molto da questo è molto da stai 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 perché non sei stavanti ma adesso non è verissimo perché cazzo devi starci con i calzaretti intanto non ti sei scivolato io scivolato metto ce l'ho fatto e non ti mette e non ti metto dai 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 oh oh un passo in avanti ha scattato in torsione di pauschale giro non ci piace io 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 non ci piace ma che vincere no ma vai viaggia la parola no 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 105 ma è la notte del brazzo mi piace sì sì aperta aperta che richiesta che ha la seconda però bene ora spide sei quasi rifatta delle cattedere che hai detto prima adesso dove vado? vicino vicino beh, ma per esempio ti rifarei dal tempo per la scelta un po' giustizia dai, vicino non basta ah vicino no, no no, no non ti riuscire a girare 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 però se hai riuscito a canto vedete che ti fai da campo e lei si muove il cuore quando hai salto un petto non so non poter capire se non parte non ti riuscire a girare non ti riuscire a girare se non parte non ti riuscire a girare vicino ci riuscire a girare la giusta le ha iniziato è un consiglio che mi do da sola ciao veloce la rinforza veloce la rinforza non ti rimane le gambe non puoi saltare vicino giro andiamo andiamo io ti ho fatto non colpirti non colpirti però non c'è c'è cazzo qui lunga fotocampo non porta non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è giù in terra spinta e due calcio che siete vicino non c'è non c'è non c'è non c'è no non c'è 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 sui tele, porta su di te questo e questo fa la pizzetta di apporte quando non si vuole buttare in aria è qui, ho andato per 17 anni è una luce da dire è un'altra luce è un'altra luce è un'altra luce guardate, vedete perché ho un'altra luce vicina passi, vieni in corsa e partì in zero stop acqua, allenamento finito passi, vieni in corsa passi, vieni in corsa